Allo stadio Giuseppe Neazza, Milano, San Siro, questa è Inter-Atalanta. Tutto solo, piri bocchi, piri bocchi! 1-0 Atalanta! Palla larga di un soffio! Bagna bianco, Milito! Grosso, Stider, non arriva, Manica! 2-1 Inter! Super Coppola! Grazie a Thibu, che apre sinistra! 3-1 Inter! L'Inter torna in testa, almeno fino a domani sera!